Dimmi che mi ami. Ti amo da impazzire. Chiederò a MJ di sposarmi. Dalle questo, è l'anello che ci ho ben detto a me. Harry, sapevi che sarebbe accaduto? Ascoltami, non ho ucciso tuo padre! Cos'è successo fra voi due? È complicato. Odio queste cose! La vendetta è come un veleno. Che ti invade tutto. Ti trasforma in un essere spreggevole. Questo costume, da dove spunta? Questa sostanza sembra essere un parassita. Amplifica l'aggressività. Sembra che gli piaccia a tu. Ti trovo bene, Spider-Man. Bello il tuo nuovo costume. Il potere fa stare bene. Sono preoccupata per te. Non mi serve il tuo aiuto. A volte tutti hanno bisogno di aiuto, Peter. Perfino Spider-Man. Che cosa ti è successo? Non lo so, ma devo fare in modo che finisca. Parker! Ho fatto cose terribili. So che troverai il modo di rimediare. Attento! Ehi, Parker! Questa potrebbe essere la fine di Spider-Man. Mi serve il tuo aiuto. Dobbiamo perdonarci a vicenda. O tutto ciò che siamo stati non avrà più senso. Di